Giacomo Leopardi, canti, alla luna. Oh, graziosa luna, io mi rammento che or volge l'anno sovra questo colle. Io venia pient'angoscia a rimirarti, e tu pendevi all'or su quella selva, siccome or fai, che tutta la rischiari, ma nebuloso e tremolo dal pianto che mi sorgea sul ciglio, alle mie luci il tuo volto apparìa, che travagliosa era mia vita, ed è ne cangiastile. Oh, mia diletta luna, eppur mi ciova la ricordanza e il noverar le date del mio dolore, Oh, come grato occorre nel tempo giovanil, quando ancor lungo la speme, e breve ha la memoria il corso, il rimembrar delle passate cose, ancor che triste e che l'affanno duri. Grazie. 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 Grazie.